Sul molo di Levante Sabato, inaspettata, vengo verso il tramonto sul molo di Levante. Attorno, gabbiani in volo, su un cielo attingersi di piombo incerto e l'accendersi di fuochi d'oro e rossastri. Con schiva meraviglia fanno gli squarti dietro baveri alzati, quasi a incrociare il mio che canta. Invece, piano, la ben nota canzone del tuo nome.